Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Ha riposto gravemente ferito un operaio di 30 anni precipitato dal lucernario che stava riparando. È il terzo incidente sul lavoro in poche ore in Sicilia dopo la donna ustionata alla STM e il giovane caduto dal tetto alto 10 metri a San Cataldo. Il Basian tornerà in banchina a Porticello giorno 20, lo assicurano i tecnici. Intanto è scontro sui portelloni di prua del veliero al momento del naufragio, chiusi per il capitano, aperti invece per il legale della moglie di una delle 7 vittime. Avrebbero imbarcato acqua. Monreale, prendi il ferro, sparagli in testa, è l'agghiacciante incitazione al compagno di uno dei 2 giovani fermati per la strage. Allo Zen di Palermo ostilità nei confronti di forze di polizia e stampa. Il racconto di Giorgio Saracino, l'inviato di Rai 2, vittima di intimidazione. Palermo, partite 2 inchieste amministrative dopo la denuncia del medico sulla mala sanità al reparto chirurgia dell'ospedale civico. Schifani, dobbiamo avere il coraggio di andare fino in fondo. Svolta verde sostenibile a Catania, inaugurato in Viale Sanzio il Parco Famà, con 150 alberi e 2 ulivi secolari. Il nuovo parcheggio ha 315 posti per le auto e 12 stalli per i bus. A Messina, ristrutturata e consegnata la scuola media Paino, istituto di frontiera, per un decennio aveva visto gli studenti sparpagliati in altre zone della città. Con un gratta e vinci da 20 euro incassa 5 milioni. È successo a Solarino, nel Siracusano. Mistero su chi è stato baciato da così tanta e improvvisa fortuna. Calcio, il Catania trova il Pescara nel primo turno della fase nazionale dei play-off. Ieri i rossazzurri vittoriosi con il Potenza. Protagonisti il portiere Dini e l'attaccante inglese. Domani, in Serie B, il Palermo prova in casa con il Frosinone a mettersi alle spalle il periodo no. Bentrovati. Il lavoro, 3 gravi incidenti in meno di 24 ore in Sicilia. A riposto un operaio precipita da un lucernario mentre stava effettuando la manutenzione di un capannone. È il terzo caso dopo la donna ustionata alla STM e il giovane caduto dal tetto a San Cataldo. Tonino De Mana. È una vera e propria emergenza con 3 gravissimi infortuni sul lavoro in meno di 24 ore. L'ultimo in ordine di tempo si è verificato questa mattina a Riposto all'interno dell'industria dolciaria Dolphin. Protagonista un operaio di 37 anni, originario di Vittoria, dipendente di una ditta incaricata della manutenzione della struttura. L'uomo stava lavorando per un intervento programmato sulla copertura di un capannone quando all'improvviso è precipitato da un lucernario che stava riparando. Soccorso dal 118, è stato trasferito in elicottero all'ospedale Cannizzaro, dove si trova ricoverata in prognosi riservata per un grave trauma cranico e per diverse fratture. Sulla vicenda indagano i carabinieri di Giarre. Sempre al Cannizzaro si trova ricoverata l'operaia della STM colpita al volto, al collo e al torace da un improvviso getto di acido. La dipendente stava operando nel reparto EPI, noto come quarzeria. Ancora da chiarire cause e dinamica. Ed è in imminente pericolo di vita il giovane di 23 anni di Sommatino, precipitato dal tetto di una palazzina di 4 piani a San Cataldo, in provincia di Caltanissetta. L'operaio è caduto da un'altezza di oltre 10 metri, riportando numerose fratture, un edema cerebrale e traumi all'addome che hanno reso necessaria l'asportazione della milza. Altre notizie, STM Catania, 5 miliardi per il rilancio da qui al 2037, previsti 3.000 nuovi assunti, i sindacati dicono non abbassiamo la guardia. Per i particolari, Orazio Longo. Bene la firma, ma ora bisogna guardare ai dettagli. Dopo la sigla dell'accordo di sviluppo tra il Ministero delle Imprese del Made in Italy e l'ICT Microelectronics, accordo che prevede un programma di investimenti per 5 miliardi di euro nel periodo 2023-2037 con agevolazioni pubbliche superiori ai 2 miliardi e un cofinanziamento di 300 milioni dalla regione siciliana, i sindacati non abbassano la guardia. È necessario verificare il protocollo che è stato siglato, soprattutto perché i tempi, si parla di termini, lavori e finanziamenti fino al 2037, vorremmo capire fino a quella data cosa
cosa accade. Pertanto è necessario capire nel frattempo cosa accade su Catania. Sappiamo che ci saranno già delle aree dismesse e quindi dobbiamo necessariamente noi blindare quello che è il perimetro occupazionale, perché non si può pensare solamente all'uso tecnologico come sviluppo industriale per questa quota, ma dobbiamo pensare, è importante, anche il materiale umano che ne fa parte. Conclusa anche la cassa integrazione per la FIM CISL, sarà fondamentale ora il ruolo delle istituzioni. Da questo punto di vista il ministro Urso sottolinea l'impegno del Dicastero e parla di tappa fondamentale per la sovranità tecnologica e industriale. Sarà costruito un ulteriore impianto produttivo permettendo la copertura dell'intera filiera con la realizzazione a Catania del primo sito integrato europeo, con oltre il 42% delle forniture di origine italiana, oltre la metà nel sud Italia, con 135 aziende in Sicilia. Si stima un valore aggiunto di 900 milioni di euro e oltre 8.500 unità di lavoro nell'isola. A Catania previste circa 3.000 assunzioni dirette, di cui oltre 1.200 altamente qualificate. Soddisfazione anche dal sindaco Trantino, che assicura sostegno con atti concreti al piano di sviluppo. Di passo rilevante parla anche la presidente di Confindustria Catania, Cristina Busi Ferruzzi. Un investimento, dice, che non si limita ai numeri, ma che apre nuove opportunità con un ambizioso piano di formazione per le competenze locali. Il Besian tornerà in banchina a Porticello giorno 20, lo assicurano i tecnici. Intanto è scontro sui portelloni di prua del veliero al momento del naufragio, chiusi per il capitano, aperti invece per il legale della moglie di una delle 7 vittime. Avrebbero imbarcato acqua. Emanuela Corsi. Il 20 maggio il Baesian sarà in banchina a Termini Imerese. E quanto è emerso dalla riunione operativa a Porticello, a cui hanno preso parte PM, avvocati dei 3 indagati, tra cui il comandante Catfield, i legali dei familiari delle vittime, ma anche consulenti e tecnici della società che sta eseguendo le operazioni di recupero, che si dovrebbero concludere tra il 18 e il 19 maggio. I legali degli indagati e delle vittime hanno chiesto garanzie affinché alcune parti non vengano toccate, in quanto determinanti per dimostrare le responsabilità. Si cerca di capire come mai il veliero si sia inabissato lo scorso 19 agosto a 49 metri di profondità, causando la morte di 7 persone rimaste intrappolate nelle cabine. Il magnate Mike Lynch e la figlia Hannah, Jonathan Bloomer e la moglie Judy, i coniugi Chris e Nada Morvillo, il cuoco di bordo Thomas Recaldo. Secondo l'avvocato Bellavista, legale della moglie di Recaldo, la nave non era sigillata bene. Quelli che certamente sono aperti, alcuni a prua, poi non si sa se c'è quello sopra coperta che è aperto, perché è coperto per ora dal tendalino che gli si è poggiato sopra, quindi non sanno se è aperto o se è chiuso. Gli altri anche noi siamo curiosi. I portelloni del Baesian erano tutti chiusi, ha raccontato invece ad ADN Kronos Karsten Borner, il capitano tedesco dello yacht ancorato a circa 100 metri dal Baesian nella notte del naufragio. Ho le prove, ha detto. Abbiamo scattato delle foto alle 21:45 quando siamo passati proprio attorno alla barca e non c'era neppure un portellone aperto. Borner sostiene di aver visto un fulmine pochi istanti prima dell'affondamento del veliero. Poco dopo la barca è sparita, come confermato anche dai radar di bordo. Intanto sono stati recuperati file audio e video contenuti negli hard disk della plancia del Baesian, dove sono stati registrati tutti i movimenti di apertura e chiusura dei portelloni. Questi accertamenti, secondo il legale di Catfield, saranno utili per dimostrare l'assoluta estraneità del comandante e dell'equipaggio. La strage di Monreale, agghiaccianti le parole di Samuel Acquisto al compagno: prendi la pistola, sparagli sopra, alla testa, è l'invito a Salvatore Calvaruso. Intanto allo Zen silenzio e ostilità nei confronti di forze di polizia e stampa. Marco Gullà. Piglia o ferro, sparaci in capo. Sono queste alcune delle frasi che, secondo 2 diversi testimoni, Samuel Acquisto avrebbe urlato la notte della strage di Monreale per incitare l'amico Salvatore Calvaruso a far fuoco. Prendi la pistola, sparagli addosso. Parole gridate mentre la piazza era affollata in attesa della festa del Santissimo Crocifisso. Acquisto ha ribadito di non essere stato presente durante la sparatoria, ma ad inchiodarlo, oltre alle testimonianze, ci sono le immagini delle telecamere di videosorveglianza e i tabulati telefonici. Un altro dettaglio inquietante è che alcuni membri del branco arrivato dallo Zen avrebbero mostrato i muscoli in segno di vittoria, con i ragazzi a terra, ricoperti di sangue. Intanto nel quartiere continua a regnare il silenzio e soprattutto ostilità nei confronti di forze dell'ordine e stampa. Qualche giorno fa minacciato di morte questo giornalista di Rai 2. Sgommato e a tutta velocità ci ha puntati davanti anche alla presenza dei carabinieri.
passandoci a fianco e evitandoci solamente all'ultimo. Io mi sono ovviamente scansato, l'uomo ha abbassato il finestrino e ha riferito delle parole chiaramente intimidatorie che sul momento non ho capito. Le ha comprese però il mio operatore, che mi ha riferito, avesse detto in dialetto: se non ti levi ti ammazzo. Minacce arrivate anche alla famiglia di Salvatore Calvaruso. Madre, padre e sorella del killer dello Zen hanno lasciato il quartiere. Perquisizioni a Messina nell'ambito della nuova inchiesta sull'omicidio del giudice Antonino Scopelliti, il sostituto procuratore generale della Cassazione, che avrebbe dovuto sostenere l'accusa nel maxi processo a Cosa Nostra e che invece è stato ucciso in Calabria nel 1991. I provvedimenti, queste nuove perquisizioni, rientrano nella recente indagine aperta dalla direzione antimafia di Reggio Calabria. Un nuovo grave episodio di violenza si è verificato all'interno del carcere minorile di Malaspina a Palermo. Lo denuncia il SAPPE, che è un sindacato autonomo di polizia penitenziaria. Durante il turno serale, racconta il SAPPE, un detenuto minore di nazionalità araba che si era rifiutato di entrare nella sua cella pretendendo del tabacco e chiedendo a tutti i costi di essere trasferito in un altro istituto, questo detenuto ha colpito con un bastone di legno un agente, sfregiandogli un occhio. Palermo, 2 inchieste amministrative, una della regione siciliana, l'altra dell'Ordine dei Medici, saranno aperte dopo le denunce di un medico, appunto, della mala sanità nel reparto di chirurgia dell'ospedale civico. Il medico in questione, il dottor Caronia, è già stato ricevuto dall'assessore Faraoni, che ha detto di essere al lavoro sulle sue denunce, e il governatore Schifani ha detto: dobbiamo avere il coraggio di andare fino in fondo. Manlio Viola. Approda alla Regione il nuovo caso di malasanità denunciato da un medico dell'ospedale civico che ha raccontato pubblicamente di interventi non necessari, cartelle cliniche alterate, liste d'attesa bypassate e tanto altro, fino ad arrivare alla morte di una paziente a causa di una operazione che secondo il sanitario non si sarebbe dovuta eseguire affatto. Le vicende denunciate sono talmente gravi che il presidente della Regione, Renato Schifani, intende andare a fondo su quanto accaduto. Ieri il dottor Francesco Caronia, che dopo una prima denuncia anonima ha deciso di metterci la faccia, è stato ricevuto dall'assessore regionale alla salute Daniela Faraoni, che conferma come già si sia all'opera per una indagine interna, ma invita a non criminalizzare un intero ospedale. Il fenomeno che può essere accaduto in una circostanza seppur gravissimo e la cui gravità va accertata, e sicuramente è il nostro impegno a doverla accettare nel più breve tempo possibile, siamo già all'opera. Non deve essere comunque, non deve scalfire comunque quella che è la valutazione di una struttura ospedaliera vocata alle più alte complessità che possono rappresentarsi per tutta la regione e alla quale si rivolgono tutti i cittadini di questa nostra regione che hanno purtroppo situazioni complesse da risolvere. Il dottor Caronia sarà convocato anche in audizione presso l'Ordine dei Medici, che aprirà una sua indagine interna, mentre ancora nulla si sa dell'eventuale fascicolo d'inchiesta aperto in procura. 2 catanesi in trasferta sono stati arrestati dai carabinieri a Patti per truffa aggravata e lesione a pubblico ufficiale. I 2 avevano tentato di raggirare ancora una volta un'anziana con la classica tecnica del finto carabiniere. Purtroppo, nelle concitate fasi della fuga, uno dei catanesi ha investito un militare. La refurtiva è stata comunque riconsegnata alla proprietaria. A Catania ha minacciato di morte gli anziani genitori, promettendo di tagliare loro la gola se non gli avessero dato i soldi che gli servivano per giocare d'azzardo e per comprarsi la droga. All'arrivo degli agenti delle volanti ha minacciato anche loro, colpendoli con calci e pugni. Protagonista delle violenze un 30enne che è stato arrestato. Sempre a Catania è inaugurato il Parco Famà. È svolta sostenibile nel centro città, oltre 315 posti auto, 12 stalli per i bus. L'area sarà gestita da AMTS. Tonino De Ana.
Una moderna area verde con 150 alberi e 5.000 cespugli, un parcheggio scambiatore, giochi e attrezzature per il fitness, una zona di sgambamento per cani. Si è fatto attendere, ma ora è in realtà il parco intitolato al penalista Serafino Famà, vittima della mafia. Ad inaugurarlo, con tanto di tricolore nella sbarra d'ingresso, l'assessore Sergio Parisi. Non è un semplice parcheggio, è un'area importante, tra l'altro dedicata all'avvocato Famà, un'opera importante realizzata grazie anche al lavoro della direzione dei lavori pubblici con in testa l'ingegnere Finocchiaro, un'area che certamente darà la possibilità ai nostri cittadini di lasciare qui l'auto, prendere a pochi passi la metropolitana o comunque il servizio del bus. Il parcheggio, gratuito fino al 31 maggio, dispone di 315 stalli auto e 12 per bus e sarà gestito, così come tutta l'area, da AMTS. Per noi dal punto di vista strategico, operativo e quindi della mobilità è importante, sia sotto il profilo della TPL, quindi con le varie linee che saranno nuovamente allocate all'interno del parcheggio, nonché col parcheggio delle strisce blu. Parco meraviglioso, è un coro unanime quello dei presenti. Ora però bisognerà passare allo step successivo, forse quello più difficile, ovvero conservarlo in tutto il suo splendore. È bella veramente, speriamo che duri. È veramente meravigliosa e così via, però a 2 passi da qua abbiamo il largo Bordiera abbandonato da anni. Sono stati installati anche un impianto di illuminazione ad energia solare, un sistema automatizzato per il controllo degli accessi e ben 75 telecamere. A Messina, rimessa a nuovo e consegnata una scuola di frontiera, la Paino di Gravitelli. Per 10 anni gli alunni erano stati divisi in altri plessi cittadini. È un presidio sociale, sottolinea l'assessore all'edilizia Francesco Triolo. 10 anni di chiusura, di lavori per un plesso diventato un po' il simbolo delle difficoltà infrastrutturali delle scuole messinesi. Da oggi torna operativo l'edificio storico della scuola media Paino a Messina, che negli ultimi anni aveva visto la sua popolazione disgregata e divisa in altri istituti della città, lontano da quello che è il tessuto sociale del suo territorio, quello del quartiere di Gravitelli. La scuola diventa un presidio di legalità, ma diventa anche un presidio di cultura e di socialità, per cui laddove le scuole possono essere riadeguate, ristrutturate e rese fruibili e soprattutto sicure per i nostri ragazzi, diventa sicuramente una grossa centralità. Tutto rifatto dalle aule ai bagni, ci sono voluti 10 anni per rimetterla a nuova, chiusa nel 2016 perché considerata a rischio sismico, e tanti disagi per i residenti, per i quali rappresentava un punto di riferimento non solo durante le ore scolastiche. La scuola di oggi è una scuola aperta, una scuola che funziona mattina e pomeriggio, che ha tante attività, quindi significa che i ragazzi della zona possono finalmente riappropriarsi di uno spazio che appartiene a tutti quanti loro. Adesso torneranno a casa un centinaio di studenti, verranno aperte nuove classi e potranno essere svolte senza problemi le attività dei percorsi musicali con l'orchestra e dell'indirizzo sportivo. Così la Paino torna ad essere un presidio sociale in un territorio particolare dove la scuola diventa un faro nella notte. Con un grattavinci da 20 euro incassa 5 milioni. La fortuna ha baciato un misterioso vincitore a Solarino, nel Siracusano, e in giro in città nessuno immagina chi possa essere il nuovo improvviso milionario. Francesco Aloi. E lei il vincitore? No, mi tocca ancora vendere formaggi. Un gratta e vinci come questo, 20 euro per vincerne 5 milioni. La dea bendata fa tappa a Solarino, nel Siracusano. Da questa tabaccheria un fortunato ne è uscito milionario. Spera che sia uno che abbia tanto bisogno e con questa somma, insomma, riesce a risollevare le sue finanze e anche quelle degli altri. Come sempre caccia al vincitore. Uomo, donna, giovane o anziano, nessuno ha idea di chi possa essere. No, il paese è piccolo, però non ho idea, non ho veramente idea. Io non capisco manco quanto sono 5 milioni di euro, non ho la più pallida idea. Per me è una bella giornata e speriamo anche per lui. C'è chi spera che una parte della vincita possa essere investita in qualcosa di molto importante, come la beneficenza verso chi ne ha più bisogno. Cosa se ne fa con tutti questi soldi? A voglia. Lei cosa farebbe con 5 milioni? Di tutto.
farei qualcosa per la mia famiglia, per i miei figli, per tutto quanto, e poi farei beneficenza. Nel frattempo qui si continua a grattare. Chi si intende di matematica e più in particolare di calcolo delle probabilità sa benissimo che è quasi impossibile che ci sia un altro biglietto vincente da 5 milioni. Però, come si dice, tentar non nuoce. Alla salute del fortunato vincitore! Alla salute! Complimenti, complimenti, certo. Passiamo alla terza edizione della Messina Fashion Award. La moda incontra il talento, tanti gli ospiti, da Guillermo Mariotto a Francesco Coveri, ma anche il cantante Alberto Urso, e il ballerino Samuel Peron, Francesco Triolo. Creatività, sostenibilità, inclusione ed innovazione protagonisti al Messina Fashion Award, la manifestazione è giunta ormai al terzo anno, che si è tenuta ieri sera al Teatro Vittorio Emanuele. Patrocinato tra gli altri dal Comune di Messina e dalla Camera Nazionale della Moda Italiana, l'evento ha celebrato il Made in Italy tra moda e cultura. A presentare l'evento è stata Lenoir Casalegna, e tanto spazio per le eccellenze messinesi che nelle tante espressioni della moda hanno conquistato ruoli di rilievo nel panorama nazionale. A ricevere il Messina Fashion Awards lo stilista Guillermo Mariotto, per la sua straordinaria carriera come direttore creativo della Maison Gattinoni, e che ha portato sul palco il suo abito vivo. Vive di suo, c'ha una valigia che è piena di etichette di tutti i paesi. Lei proprio lo vedi lì che dice, lo mandi in giro e dice ciao, ciao, vai. Insieme a lui anche Francesco Martini Coveri, direttore artistico della Maison Coveri, che ha presentato una selezione in passerella di capi iconici. Il bello è di ispirazione, quindi in realtà la Sicilia è piena di bellezze, voglio dire, chi è che non ha delle icone siciliane nella propria mente, quindi sicuramente sì. A far da cornice a tutte le premiazioni musica e spettacolo, con l'esibizione di Alberto Urso e la performance del ballerino Samuel Peron, presente in tante edizioni di Ballando con le Stelle, che ha danzato insieme a Vira Kinunen. Della nostra pausa, tra poco il calcio. Per il Palermo momento verità contro il Frosinone, e il Catania che trova il Pescara nel primo turno nazionale dei playoff. State con noi. Il Catania trova il Pescara nel primo turno nazionale dei playoff, partite di andata e ritorno con la prima sfida al Massimino. Ieri i rossazzurri hanno battuto il Potenza con la rete di Inglese. Marco Carli. Sarà Catania-Pescara nel primo turno della fase nazionale dei playoff. Andata al Massimino domenica, ritorno in Abruzzo mercoledì 14. In grafica il tabellone completo delle 5 partite. In caso di parità, dopo andata e ritorno, accederanno al turno successivo le squadre con la migliore differenza reti nelle 2 gare. Se persistesse la parità, passerà il turno alla testa di serie, cioè la squadra che gioca in casa il ritorno. Il Catania è arrivato a questa fase dei playoff dopo la vittoria con il Potenza, in cui è successo tutto nel finale. Protagonisti Dini e Inglese, entrambi fondamentali. Il primo para un rigore a Caturano e la successiva conclusione a colpo sicuro di Schimmenti. Il secondo, implacabile, segna la rete dell'1-0 che fa esplodere ancora il Massimino. Il Catania merita più degli avversari perché interpreta al meglio la partita pressando alto, recuperando tanti palloni e andando più volte alla conclusione. Già nel primo tempo sono protagonisti i portieri. Alastra mette una pezza sulle tante occasioni rossazzurre. Dini vola sulla conclusione di Petrungaro. Nella ripresa ancora il Catania mena le danze, stoppa, colpisce una traversa su cross di Raimo, poi ecco i 2 momenti clou. Celli colpisce con la mano, rigore per il Potenza che ha il match point in mano, ma Caturano lo fallisce, complice un grande intervento di Dini che poi si ripete sulla ribattuta di Schimmenti. Penso sia stato un momento abbastanza decisivo della partita e dopo che la partita che aveva fatto la squadra non era giusto, diciamo, che andare a casa così. Poco dopo ecco l'immancabile Inglese su perfetto cross di Dal Monte, il centravanti incorna di testa il suo 16° gol stagionale, già terzo nei playoff, e dalla qualificazione al Catania. Gli stessi protagonisti del gol sul finale di 10 giorni fa tornano anche al Massimino e condannano il Potenza. Momento verità per il Palermo che domani al Barbera contro il Frosinone deve necessariamente vincere per mantenere la zona playoff. Oggi Dionisi in sala stampa. Marco Ulà.
180 minuti per blindare la qualificazione ai play-off. Ultime 2 giornate di campionato in cui il Palermo dovrà fare bottino pieno se vorrà raggiungere l'obiettivo minimo, ovvero giocare ai play-off. Oggi vigilia di match, domani al Barbera arriva il Frosinone, poi martedì sera, sempre in casa, i siciliani affronteranno la Carrarese. Palermo che è settimo con un solo punto di vantaggio sulla nona che è il Cesena, che domani giocherà sul campo del Cosenza, già retrocesso. La formazione di Dionisi ha il suo destino in mano, con 2 vittorie e potrebbe anche sperare nel 6º posto, ma occorrerà svoltare dopo 2 sconfitte consecutive. Ci sarebbero tante domande, alle tante domande dovrei dare tante risposte. Conta il risultato, perché è inutile parlare delle prestazioni. Io parlo tante volte della prestazione, ma veniamo giudicati per i risultati. Quindi abbiamo ottenuto tanti risultati negativi, nelle ultime 2 partite 2 risultati negativi, e ci dobbiamo riscattare nella prossima. A cosa ci aggrappiamo? Ci aggrappiamo al fatto che rispetto a un po' di tempo fa abbiamo una situazione di classifica migliore, non è quella, l'ho già detto e ridetto, non è quella desiderata, non è quella voluta da me, dal gruppo squadra, dalla società. Poi Ampallo si è inceppato nelle ultime 3 gare, nessun gol e un rigore sbagliato. Domani però sarà lui a guidare l'attacco dei rosanero. Brunori trequartista assieme a Segre. Ceccaroni in difesa è ancora out. Di Francesco in vantaggio sul Lund. Frosinone alla ricerca disperata di punti per evitare la zona play-out. Domani al Barbera, fischio d'inizio alle 20:30. E noi ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, buon pomeriggio.